Inter ad impostare azioni fulminee e a mettere a dura prova la svagata difesa del Bologna. Al quarto minuto di gioco un errore nel disporre la barriera difensiva davanti a Cosin per un calcio di punizione dopo questo fallo su Ciocci ha consentito all'Inter di passare in vantaggio. È stato bravissimo Fanna a sfruttare il varco nella barriera e a segnare il primo gol, il primo della sua personale tripletta. Lo stesso Fanna, sfruttando poco dopo un lancio di Altobelli, ha siglato il gol del 2-0. Ecco, vediamo Fanna partire, non scatta la trappola del fuorigioco del Bologna e Fanna batte così, 2-0. L'Inter, che tiene moltissimo a questa Coppa Italia, soltanto a questo punto accenna a tirare il fiato e il Bologna può farsi vedere a sua volta. Dopo un tiro di Poli, vediamo il bolognese servito ed ecco il tiro, parato da Zenga, lo stesso portiere dell'Inter deve impegnarsi per deviare una conclusione ravvicinata di Marronaro servito da Stringara. Ecco il servizio di Stringara, il tiro di Marronaro e la parata di piede di Zenga. Il primo tempo si conclude con due belle azioni, una per parte. Nell'area del Bologna, Altobelli, eccolo, offre a Ciocci un elegante servizio per un bel colpo di testa. Sull'altro fronte è invece Pecci a suggerire un bello spunto a Monza, uno spunto però sventato da Zenga sui piedi di Pradella. Ripresa, Inter di nuovo subito in gol e ancora una volta per l'ennesimo errore della difesa rossoblù. Ecco il lancio del portiere Cosin, ripreso dagli interisti, Fanna approfitta del rimpallo e con un bel pallonetto batte Cosin, 3-0. Al quindicesimo minuto ancora la difesa del Bologna deve ballare per questa iniziativa di Mandorlini e poco dopo Fanna manca il suo quarto successo personale. Vediamo, Fanna ha lanciato molto bene, ecco che si avvicina all'area del Bologna e poi tira, ma così in questa volta riesce ad intercettare. Il Bologna invece deve aspettare l'ultimo minuto per il gol che evita la sconfitta troppo bruciante. C'è un cross di Pradella dopo uno stop non proprio ortodosso, ecco il cross, il colpo di testa di Pecci per il